Perché con questo spazio è molto scomodo, tanto per lei come per me. Quindi, apro quando le comando il braccio dietro, la lascio un po', ne do un po' di spazio con il braccio destro e anche lei si prende un po' di spazio. Perché come stiamo lavorando sul giro, ognuno deve essere sul lato. Un'altra volta. Apro, pum, le comando il braccio dietro. Di qua. Vedo la destra, braccio dietro, continuo fino a che lei sta qua. E adesso faccio il pivot, C per farla ritornare, non prima. Un'altra volta così si vede più chiaro. Apro, braccio dietro, adesso non sono con i piedi molto vicino uno all'altro, sino che c'è spazio tra uno e l'altro. Petto alla destra e le comando l'altro braccio dietro. Continuo aprendo il petto, lei fa un passo aperto, continuo aprendo il petto, lei fa un passo in avanti. Adesso pivot e la faccio ritornare. Fa un braccio avanti, lei, chiudo, e chiude anche lei, e di qua che vado camminando.